E amici, bentornati su Solfatara News. Siamo di nuovo sopra uno dei territori vulcanici più complessi e delicati d'Europa, i Campi Flegrei. Un'area che può sembrare immobile a un primo sguardo, quasi silenziosa, ma che in realtà è in continua trasformazione. Qui il suolo si muove, i gas si accumulano e si rilasciano, le temperature cambiano e ogni variazione, anche minima, può avere un significato importante. È proprio questa apparente calma a essere spesso la più ingannevole. Ed è per questo che il monitoraggio non si ferma mai. In un sistema come questo non esistono pause, perché anche un piccolo cambiamento può rappresentare un segnale da non sottovalutare. Ogni volo, ogni immagine, ogni dato raccolto è un tassello fondamentale per comprendere cosa sta accadendo nel sottosuolo. Un puzzle complesso che richiede osservazione continua. Oggi, durante il nostro monitoraggio, abbiamo sorvolato non solo le fumarole, ma anche il porto di Pozzuoli, uno dei punti chiave per osservare il sollevamento della caldera. Quello che abbiamo rilevato lo vedremo più avanti nel video, perché merita un'attenzione particolare. Proprio per migliorare sempre di più la qualità del nostro lavoro, stiamo portando avanti un progetto fondamentale, un sismografo indipendente, uno strumento che ci permetterà di captare anche le micro variazioni del sottosuolo, quei segnali invisibili che spesso anticipano ciò che poi si manifesta in superficie. Se volete sostenere questo progetto, trovate il link alla raccolta fondi in descrizione e nel commento fissato. Ma veniamo a oggi. È mercoledì 8 aprile 2026 e durante il nostro monitoraggio quotidiano, appena arrivati nell'area della fumarola dei Pisciarelli, la terra ha tremato. Una scossa di magnitudo 2,3 a una profondità di appena 600 metri. Questo significa un rilascio di energia molto superficiale e quindi una percezione chiara da parte della popolazione. E infatti non si è trattato di un evento isolato. Dopo la prima scossa si è attivato uno sciame sismico, con diverse scosse di entità minore, ma comunque ben avvertite. Ancora adesso, mentre stiamo realizzando questo aggiornamento, l'attività sismica è in corso. Questo è un elemento importante. Gli sciami spesso indicano movimenti di fluidi nel sottosuolo, come gas e acqua ad alta temperatura, che aumentano la pressione interna del sistema. Arrivati alla fumarola dei Pisciarelli, lo scenario è apparso subito molto attivo. Il getto principale si presenta denso, continuo e con una pressione evidente. Il vapore viene espulso in modo costante e vigoroso, segno di un sistema alimentato in profondità. Anche le fumarole secondarie risultano tutte attive, contribuendo a un degassamento diffuso. La temperatura rilevata oggi è di 110,2 gradi centigradi, un valore molto elevato che conferma la presenza di una forte energia termica nel sottosuolo e che non mostra segnali di diminuzione. Ci siamo poi spostati verso il cratere della Solfatara. Anche qui la situazione conferma il quadro generale. Alla fumarola della Bocca Grande abbiamo osservato un aumento evidente della pressione nei getti di vapore. E c'è un dettaglio fondamentale. Oggi le condizioni atmosferiche, aria più secca e temperature più alte, avrebbero dovuto rendere i vapori meno visibili. E invece accade il contrario. Le colonne di vapore sono ben definite, dense e spinte con forza verso l'alto. Questo indica chiaramente un aumento della pressione interna. La temperatura rilevata è di 186,9 gradi centigradi. Anche qui siamo su valori molto alti, coerenti con un sistema attivo e in continua alimentazione. Abbiamo poi sorvolato le pozze di fango, che risultano completamente asciutte. Un segnale che può indicare variazioni nei flussi idrotermali e che, inserito nel contesto generale, deve essere monitorato con attenzione. E arriviamo ora al porto di Pozzuoli. Qui siamo in una delle zone di massimo sollevamento della caldera e quello che abbiamo osservato è estremamente significativo. Siamo partiti da via Napoli e già da lì il cambiamento è evidente. In mare si notano chiaramente numerosi scogli e resti di strutture di epoca romana che fino a circa 2 settimane fa risultavano ancora bagnati dall'acqua, mentre oggi appaiono quasi completamente emersi. Un dettaglio impressionante che rende visibile a occhio nudo la velocità con cui il suolo si sta sollevando. Proseguendo verso il porto, il fondale appare sempre più superficiale. Confrontando le immagini con quelle precedenti, il cambiamento è evidente. Il suolo si sta sollevando in modo progressivo. Questo fenomeno è legato al bradisismo,
causato dall'accumulo di pressione nei livelli profondi dovuto alla risalita di gas e fluidi. Il terreno si deforma e si solleva, modificando concretamente il territorio. Le conseguenze sono visibili. Nella zona della banchina il mare sembra ritirarsi. In realtà è il suolo che si alza. Questo sta creando problemi alla navigazione, con difficoltà nell'ormeggio e fondali sempre più bassi che rendono alcune aree impraticabili. Infine abbiamo sorvolato il Tempio di Serapide, uno degli indicatori più importanti del bradisismo. Oggi il tempio è completamente asciutto. Questo perché il tempio segue direttamente i movimenti del suolo. Quando il terreno si abbassa, viene invaso dall'acqua. Quando si solleva, l'acqua si ritira. Il fatto che oggi sia asciutto conferma che siamo in una fase attiva di sollevamento. Se mettiamo insieme tutti questi elementi, sismicità superficiale, aumento della pressione nei gas, temperature elevate e sollevamento del suolo, il quadro che emerge è chiaro. Il sistema è attivo, dinamico e in evoluzione. Questo non significa che ci sia un evento imminente, ma significa che ogni segnale deve essere osservato con la massima attenzione. Nei campi Flegrei nulla è casuale. Noi continueremo a monitorare ogni giorno senza fermarci per portarvi dati reali e aggiornamenti costanti. Grazie per essere stati con noi anche oggi. Continuate a seguirci, perché qui ogni dettaglio può fare la differenza. Noi siamo Solfatara News e torniamo domani con un nuovo aggiornamento.